Buonasera, ospite di questo nostro approfondimento serale, oggi il sindaco di Bivona, il dottore Mirko Cinà. Ringraziamo per la sua disponibilità, ci è venuto a trovare, parleremo di tante cose che riguardano non solo Bivona ma anche l'area dei Monti Sicani e di un'iniziativa importante, parleremo anche della Sagra della Pesca che è andata bene, che si è conclusa qualche giorno fa, ma la cosa più importante è questo documento che è stato approvato ieri sera che riguarda 12 comuni, ecco, 12 sindaci sono riuniti ieri sera per approvare un piano che si chiama Strategia d'Area che prevede circa 40 milioni che andranno a beneficio del territorio, ma ce ne parlerà meglio il sindaco sicuramente. Prego sindaco. Buonasera a tutti i telespettatori di TVA, grazie al direttore. Diceva bene, la strategia delle aree interne rappresenta un momento molto importante per le nostre comunità. C'è stato un lavoro sinergico dei 12 sindaci dell'area, voglio ricordare i comuni: Santo Stefano, Bivona, Alessandria, Cianciana, Lucca, Burgio, Villafranca, Calamona, Cirribera, Cattolica Eraclea e Montallegro. Ci sono importanti risorse, 33 milioni da parte della Regione e 3 milioni e 8 da parte dello Stato, dalla legge di stabilità. È da anni che ci lavoriamo per andare a chiudere la strategia d'area. Ieri abbiamo definito la strategia finale e abbiamo stamattina inviato al comitato regionale quindi la strategia definitiva e poi sarà trasmessa anche al comitato nazionale. Successivamente ci sarà la firma dell'APQ, Stato, Regione e Area Interna, e si cominceranno a spendere le risorse. Le risorse sono state, i sindaci, abbiamo scelto di destinare risorse maggiormente a quella che è il settore che ci penalizza di più, che è la viabilità, e gli abbiamo destinato più di 13 milioni di euro, soprattutto sulla strada che va da Bivona a Borgo Bozignore, e quindi poi strade anche di collegamento tra Burgio, Lucca, Villafranca, anche da Cattolica, Montallegro e la Cianciana Ribera. Per noi rappresenta, specialmente per i comuni dell'entroterra, rappresenta un qualcosa di fondamentale, soprattutto per dare a queste comunità delle risposte che aspettano da tantissimi anni. Purtroppo negli anni passati la politica regionale in quel territorio, la politica nazionale è stata assente. Oggi invece con l'approvazione di questo documento e devo ringraziare i tecnici del Libero Consorzio, l'ingegnere Napoli, che sono veramente solerti nell'elaborare ora quello che è il progetto definitivo ed esecutivo, soprattutto per andare a spendere le risorse. Molti interventi si stanno facendo anche sull'efficientamento energetico in molti comuni dell'area. Ci saranno poi degli infopoint, abbiamo comprato delle ambulanze, perché questo è un tema pure fondamentale e importante, quello della salute, perché i comuni, specialmente di Santo Stefano, Bivona, Alessandria, Cianciana, sono forse il territorio più penalizzato in Sicilia, perché hanno il tempo di percorrenza maggiore per arrivare a un punto di emergenza, e quindi si stanno dando anche risposte in questo senso, perché rappresentano, sono essenziali, certo, per la vita delle persone. Certo. Interventi li stiamo facendo pure sulle scuole, sulla ristrutturazione di alcuni edifici scolastici. Molto importante un finanziamento che sarà su Bivona, sul Living Lab, sulle start-up d'impresa, che sarà collegato all'ITS che partirà a breve. Quindi molto si sta facendo su questa strategia, su cui abbiamo puntato, devo dire, in maniera sinergica. Di questo, come Presidente dell'Assemblea dei Sindaci, devo ringraziare tutti i sindaci, tutti i tecnici che ci hanno sostenuto in questo percorso. Voi siete il comune capofila di questo? Bivona è il comune capofila, sì, dell'area interna sicana. Il comune di coordinamento, diciamo, di tutta l'area.
quello che ha avuto i contatti sia con il comitato regionale, con il Dipartimento della Programmazione di Palermo e anche si è interfacciato con il Dipartimento della Presidenza del Consiglio di Roma che riguarda l'area interna. Quindi sono fondi europei anche, no? Sì, del Profester e dell'FSE. Sì, però riguarda anche altri settori, turismo, impresa, Sì. occupazione, quindi diciamo la maggior parte viene Sulla viabilità. spalmata sulla viabilità, per il resto... Poi sul turismo abbiamo messo degli infopoint in tutti i comuni, c'è da premettere pure che per noi accedere a questi fondi dell'area interna c'è un prerequisito, che è quello dell'associazionismo dei comuni. Noi un anno e mezzo fa tutti i consigli comunali hanno approvato una convenzione che mette assieme tre fondamentali diciamo, punti fondamentali, che sono la protezione civile, la digitalizzazione e la promozione turistica. Perché riteniamo la protezione civile è un servizio importantissimo se succedessero delle calamità, la digitalizzazione è a supporto diciamo, ormai di tutto, che mette in collegamento e in rete tutti, e la promozione turistica è quello su cui tutti i sindaci puntano, perché i settori fondamentali su cui ogni sindaco siciliano diciamo, vede lo sviluppo del proprio comune, del proprio territorio, sono il turismo e l'agricoltura. I tempi di attuazione quali prevedete che saranno, sindaco? Allora, ora siamo nella fase di andare a definire i progetti esecutivi. La spesa deve essere completata entro il 2023. Deve essere rendicontata, quindi stiamo correndo nell'andare a fare in tempi brevi, stiamo correndo nell'andare a fare i progetti esecutivi per cercare di velocizzare diciamo, il tutto. So che vi hanno approvato anche altri finanziamenti, mi pare, sì, che riguarda appunto la viabilità. Abbiamo avuto un importante finanziamento a seguito dell'alluvione del 3 novembre scorso da parte della Protezione Civile di 3 milioni di euro sulla Bivona Luccasicola, e questa è un'arteria pure importante. Ora questa andrà a gara d'appalto subito perché è soggetta a tutte le deroghe, ed è un'arteria importante perché ci porta nell'ospedale più vicino in tempi ristretti e collega anche quei paesi a Bivona dove ci sono tanti studenti che frequentano il nostro istituto Pirandello e quindi che hanno avuto diversi problemi nel tempo dell'alluvione, non potevano venire a scuola, quindi andare a ripristinare questa importante arteria diventa importante. Un'altra arteria che per noi è fondamentale e che aspettiamo da 50 anni è la Bivona Palazzo Adriano, che va proprio dentro quello che era il Parco dei Montesicani, nelle due valli, da una parte il Sosio, da una parte il Magazzolo. Questa strada è stata finanziata con il Patto per il Sud, prima per 1,5 milioni di euro, e ora devo ringraziare il Presidente Musumeci perché proprio grazie ad una delibera di giunta che hanno fatto qualche settimana fa, hanno fatto una variazione dei fondi del Patto per il Sud e hanno messo un altro 1 milione di euro, e quindi sono 2,5 milioni che andranno a gara d'appalto. Già abbiamo fatto la conferenza dei servizi e la gara la farà il commissario per il dissesto idrogeologico. Quindi questa strada permetterà di uscire direttamente sull'Agrigento Palermo, raggiungendo Palazzo Adriano? No, questa strada fa la Bivona proprio Palazzo, poi può arrivare alla 118, quella per la strada per la Palermo Corleone, diciamo. Quindi la Palermo Corleone. Non la conosco comunque, di farla presto. Quindi queste 3 strade per noi sono veramente un qualcosa di fondamentale per far uscire le nostre comunità dalla marginalità territoriale e soprattutto dare alle imprese del nostro territorio le stesse opportunità che hanno le altre imprese.
Sindaco, parliamo lei parlava poco fa dell'ITS, ecco, se specifichiamo meglio cos'è, a cosa serve, e che tipo L'ITS, di l'Istituto Tecnico sviluppo può dare Superiore. anche per i giovani e per l'occupazione. Sì, l'Istituto Tecnico Superiore, il liceo classico ha partecipato ad un bando ed è arrivato primo in Sicilia, quindi si è istituito l'ITS, si è fatta la fondazione dove sono presenti il comune di Bivona, il comune di Santo Stefano, la fondazione Lima Mancuso, l'Università di Palermo. E poi nell'assemblea ci sono moltissime imprese importanti del territorio, proprio le più importanti della Sicilia occidentale, e questo consentirà uno sbocco lavorativo importante, perché si mette a sistema quello che è la formazione dei ragazzi e le opportunità lavorative, perché saranno le imprese stesse poi a richiedere il tipo di formazione, il tipo diciamo, di risorsa umana, come si deve andare a formare, per poi impiegarle nelle proprie aziende. Ed è una materia innovativa che consentirà a tanti giovani della provincia e non solo della provincia di Agrigento di poter venire a Bivona e partecipare a questi corsi post diploma. Quindi sarà una nuova scuola o sarà inserita Sarà all'interno dell'Istituto Pirandello, sarà all'interno dell'Istituto Pirandello, e i locali della segreteria invece abbiamo dato i locali dell'ex università. Ecco, parlo di ITS perché volevo introdurlo alla recente sagra di Bivona e della pesca, che ora diciamo ne parliamo, perché all'interno del dibattito del primo giorno della presentazione si è parlato molto di questo rapporto fra la sagra, la pesca, cioè la produzione della pesca con l'ITS, per cui diciamo volevo introdurre con l'occasione della pesca. In quel convegno ha partecipato, oltre all'assessore Bandiera, il presidente della fondazione dell'ITS. Per noi, come dicevo prima, noi crediamo che lo sviluppo di questa terra avvenga attraverso due settori fondamentali, che sono il turismo e l'agroalimentare. Però per far questo dobbiamo formare i nostri giovani, e l'ITS serve a questo, proprio a dare una possibilità importante. La nostra pesca è un prodotto che ormai arriva in tutta Italia grazie al lavoro che fanno i nostri produttori. Se hanno una viabilità migliore, logicamente si dà loro la possibilità di arrivare il prima possibile con costi minori. La sagra è andata bene, ci sono stati dei momenti importanti come quello del convegno, devo dire una sagra rinnovata rispetto agli altri anni, sia nel percorso sia nelle attività. C'è stato un importante concorso per il miglior gelato, dove sono arrivati veramente tantissimi concorrenti da tutta la Sicilia. E poi ci sono state delle degustazioni, delle ricette che sono state formulate magistralmente dai nostri chef, che hanno fatto degustare veramente la pesca in diversi modi. Poi molti gli eventi collegati, una bella sagra molto partecipata. L'unica pecca è stata la pioggia della domenica mattina, però a questo non possiamo... Allora, la pesca di Bivona è IGP. IGP, sì. Questo è importante, però ancora insomma manca. L'IGP si sta lavorando sul consorzio di tutela, che è un passo importante. Purtroppo non si riesce nella nostra terra non c'è fiducia nella cooperazione, nell'associazionismo, e su questo ci deve lavorare in maniera forte, perché se si vuole essere concorrenziali con gli altri bisogna stare assieme, e il consorzio di tutela darebbe la possibilità ai produttori di Bivona intanto di accedere a dei finanziamenti da parte dell'assessorato regionale dell'Unione Europea, e soprattutto di tutelare meglio quella che è la nostra pesca. E con lei che quando va a Palermo vede scritto pesca bivona dappertutto, ma probabilmente le pesche di Bivona saranno il 3% rispetto... La produzione è limitata, è chiaro, no? Perché, però lei lì si è impegnato nelle immagini che abbiamo visto anche della serata inaugurale, che spera almeno
per la prossima Io spero sì, sagra assolutamente, di assolutamente. farlo questo Benedetto Croce. Quali di sono gli ostacoli? Ecco, No, cose allora, che non si riesce a mettersi insieme, insomma, allora, perché? i passaggi sono stati fatti, diciamo quelli burocratici sono stati fatti tutti. Abbiamo fatto lo statuto che è stato approvato sia dall'assessorato regionale all'agricoltura sia dal Ministero delle Politiche Agricole. Ora il passaggio successivo è quello di metterci assieme con gli agricoltori e costituire dal notaio, andare a costituire Cosa la difficile, No, io sono fiducioso. Ricordo che la scorsa edizione si invitò addirittura il presidente del consorzio della pesca di Leonforte, dove sì. Insomma ha spiegato un po' l'utilità. Là sono in una fase avanzata del consorzio, però io sono fiducioso. Speriamo che la prossima sagra, diciamo, possiamo dare questo No, sono fiducioso perché c'è ormai la maturità di poter lavorare assieme. Soprattutto in quello che è il consorzio di tutela, che non è mettere le produzioni assieme, mettere il prodotto assieme, ma è quello di andare a tutelare in maniera più forte quello che è la nostra pesca. C'è una richiesta di maggiore produzione della pesca, diciamo, sì, ormai in particolare diciamo, i giovani, c'è un'attrattività. Sì, ormai c'è un cambio generazionale, ci sono molti giovani che sono diventati imprenditori e soprattutto ci sono delle imprese che stanno diventando sempre più grosse. Questo è importante perché si lavora con la grande distribuzione, le attrezzature migliorano e quindi agevolano il lavoro dei produttori. Devo dire che ormai si sta raggiungendo un buon livello di produzione. Un indotto, per esempio le marmellate. Questo ancora no. Non si è arrivato a questo, alla trasformazione della pesca, però secondo me già c'è qualche produttore che ci sta pensando. Bene. Sindaco, parliamo di questo altro incompiuta, questo parco dei Monti Sicani, ecco, perché non viene avanti? Il parco dei Monti Sicani... parliamo da anni, ma sì, non si riesce a concludere, come mai? Il parco dei Monti Sicani nasce... l'elemento ostativo, insomma? Ma il parco dei Monti Sicani nasce male perché nasce senza risorse e poi non c'è stata una concertazione del territorio. Infatti molte imprese del territorio hanno fatto ricorso al TAR e per 3 volte il TAR ha annullato l'istituzione del parco. Questo la dice lunga e molto spesso l'annullamento si è avuto più volte per la stessa motivazione, perché non si sono cambiate, diciamo, le norme di riferimento all'istituzione del parco, che erano norme che non c'erano più. Io spero che il parco sarà istituito un'altra volta. L'altra volta abbiamo fatto una riunione, siamo stati convocati dall'onorevole Savarino, presidente della 4ª commissione, che sta lavorando su questo. C'era l'assessore Cordaro e ci siamo detti tutti che non si possono fare gli errori del passato, bisogna coinvolgere i sindaci, bisogna coinvolgere le attività produttive del territorio, perché il parco non può essere un vincolo, ma deve essere un volano di crescita, perché se il parco deve nascere senza risorse, senza personale, sarà solamente impedirà il progresso delle aziende del territorio, che sono soggette ad ogni cosa che fanno ad avere un'approvazione da parte dell'ente parco, e se non c'è personale ci saranno delle difficoltà notevoli ad andare avanti su questa direzione. Sindaco, visto che avete pubblicato un bando relativamente Piano di azione locale Sicani a vivere e viaggiare nel DRQ Sicani, cosa si tratta? Sì, all'interno del GAL Sicani è uscita la prima misura dove i beneficiari sono i comuni, e dove ogni comune sta coinvolgendo delle associazioni del proprio comune, del territorio. Nel comune di Bivona stiamo lavorando con le associazioni presenti nella nostra comunità per fare un itinerario turistico. Bivona ha una storia molto importante che parte dal 1100 e noi abbiamo bisogno di far riscoprire quella storia, soprattutto alle persone che arrivano da fuori.
Quindi stiamo facendo degli studi, stiamo lavorando a questo percorso, tenendo conto anche della vivacità culturale che in questo momento c'è a Bivona. Ci sono molte associazioni che si stanno spendendo, riqualificando delle zone, lavorando veramente con impegno e con amore per il proprio comune. Di questo io voglio ringraziare. Sindaco, qual è la situazione finanziaria del vostro comune? La situazione Considerando i dissesti che ci sono qui, almeno da queste parti, abbiamo diversi comuni che sono messi male. Difficilmente troverà un sindaco che le può dire che va tutto bene, però noi abbiamo lavorato nella riduzione della spesa, cercando di venire incontro a quella che era la situazione debitoria, soprattutto in alcuni settori fondamentali come quello dei rifiuti, dove c'era un debito importante. Abbiamo costituito la società Bivona Ambiente per essere a posto con la normativa vigente e soprattutto Quindi per... siete autonomi? Siamo autonomi, abbiamo già siamo andati al notaio, abbiamo fatto lo statuto, abbiamo nominato l'amministratore unico della società. Io spero che con il passare del tempo possiamo abbassare la tassa dei rifiuti e soprattutto aumentare quella che è la percentuale di differenziata nel nostro territorio. Qual è? Che tipo di percentuale? Ma noi siamo intorno al 60%, 63%. C'è da lavorare ancora. C'è da lavorare, però il problema lo sa qual è nella nostra terra. È una terra difficile perché mentre i comuni si sforzano di aumentare la differenziata, poi non abbiamo il posto dove smaltire l'umido o gli altri rifiuti, come è successo poco tempo fa nei comuni di Sciacca, Menfi e altri comuni. Anche ad Agrigento. Poi le discariche si riempiono, quindi, e devo dire che la Regione ha dato un importante finanziamento di 20 milioni di euro per cercare di implementare quella che è la discarica di Sciacca. Questo rappresenta un fatto importante, perché se ai nostri cittadini noi gli diciamo differenziate e poi non c'è un riscontro economico perché i rifiuti bisogna portarli ad Alcamo piuttosto che a Priolo, diventa complicato. Voi dove portate l'umido? Noi abbiamo una convenzione con Trapani? No, a San Giovanni Gemini. Molti comuni vanno a San Giovanni. Sindaco, parliamo dell'acqua. L'acqua è un tema sicuramente per ora molto caldo, da quando c'è il commissariamento dei dirigenti acqua, insomma. Sì. Qual è la sua posizione? Perché so che i sindaci, insomma... Ma in questo momento c'è un aspetto... Quale sarà il nuovo ente, quale sarà la sua preferenza per costruire in questo momento c'è un aspetto che è storico per quanto riguarda la gestione delle risorse idriche della nostra provincia, perché noi grazie anche voi non avete consegnato? No, noi siamo tra quei comuni che non hanno consegnato le reti, diciamo. E devo dire forse a ragion veduta, dopo quello che è successo nel corso degli anni, alla fine avete avuto ragione. Abbiamo avuto ragione. Oggi c'è un fatto storico, oggi l'anno scorso i sindaci hanno deliberato in maniera unitaria per la gestione pubblica delle risorse idriche. La scelta che si farà, penso entro il mese di settembre, è quella di una società, però ci sono in ballo la scelta societaria, se sarà la SPA o sarà la consortile. Probabilmente ci saranno degli incontri con degli esperti, anche forse dell'ARERA, che spiegheranno meglio quali sono i tipi di società. Poi ci sono dei comuni come il mio che aspirano ad avere riconosciuto l'articolo 147 della legge 152 del collegato ambientale, che dà ai comuni la possibilità di gestire le proprie risorse in maniera autonoma, però avendo dei requisiti particolari, che sono quello di avere le sorgenti in area protetta, di avere l'acqua pregiata, cioè non trattata,
un'efficienza del servizio. Ci sono diversi comuni che penso non avranno problema ad avere riconosciuto il 147 e spero pure che con la nuova società pubblica i comuni che sono stati, diciamo, hanno avuto una gestione dirigenti acqua possano avere veramente una gestione più economica e più efficiente del servizio in mano pubblica. Di questo, essendo componente del direttivo dell'ATI, voglio ringraziare Francesca Valenti per lo straordinario lavoro, il presidente dell'ATI, per lo straordinario lavoro che sta facendo, perché è un aspetto molto, molto complicato. Bisogna ringraziare anche Sua Eccellenza il Prefetto per il sostegno che ci sta dando in una situazione difficile che vede i commissari e i dirigenti acqua gestire, diciamo, con grande difficoltà anche debitoria la società. So che c'è una massa debitoria molto importante. Molto importante, sì. Per cui ecco, questi debiti poi... Questo vedremo quello che va succedendo. Intanto la cosa importante è andare a individuare prima possibile la scelta societaria. Questo è il primo aspetto fondamentale ed importante e penso si farà nel mese di settembre. So che c'è una spaccatura all'interno dei sindaci, non siete tutti d'accordo? No, per quanto mi riguarda, io aspirando al 147 lascerò ai sindaci e spero, questa è una decisione talmente importante che io ritengo che debba essere presa ad unanimità. Non ci può essere una maggioranza che deve vincere rispetto a una posizione rispetto all'altra, perché è una questione troppo importante che bisogna assumere in maniera unitaria. Quindi è giusto che si approfondisca, si capisca qual è la società migliore per i cittadini e poi si scelga consapevolmente. Anche perché all'interno dell'ATI ci sono due posizioni diverse, sono i comuni che hanno consegnato gli impianti e i comuni autonomi, per cui già a monte c'è questa... Guarda, io non so quanti saranno i comuni che avranno riconosciuto il 147, in questo momento i comuni che non hanno consegnato le reti sono 16, io penso che nella nuova società entreranno molti comuni che erano prima non consegnatari, quindi alla fine la percentuale di popolazione che diciamo, avrà riconosciuto questo 147 sarà veramente minima in provincia e quindi inciderà poco. Quindi è iniziata la scuola. Lì voglio sottolineare però una cosa, voglio sottolineare perché è un aspetto importante. I comuni della montagna, perché molto spesso su questo ci sono polemiche, i comuni della montagna, ancora prima della legge Galli, quando i comuni gestivano le proprie risorse, partono da Bivona e Santo Stefano Quisquina, dove allora non c'era l'obbligo diciamo, c'era la gestione comunale della risorsa idrica, e partono da quei comuni 300-400 litri secondo di acqua verso, diciamo, le popolazioni e i comuni dove acqua ce n'è di meno. Quindi c'è stata sempre una grande solidarietà da parte di chi ha la risorsa idrica nei confronti di chi ne ha di meno. Una battaglia che si deve fare, e questa la dobbiamo fare in maniera unitaria, è la battaglia sul costo dell'acqua di Sicilia Acque. Questo è un tema fondamentale che va discusso, ne abbiamo parlato anche in sede di consiglio direttivo, chiederemo appuntamento su questo al Presidente della Regione, perché bisogna andare a rivedere... Già a monte l'acqua costa cara. Bisogna andare a rivedere tutto questo. Si potrà fare... Ma io spero di sì, perché sennò lo vedo fiducioso, insomma, sì, assolutamente. Sulla vicenda, però capisco che insomma, ci sono delle problematiche, sono alcuni suoi colleghi che spesso insomma, non sono così ottimisti. Poi logicamente all'interno dell'ATI ci sono diverse posizioni, però sulle cose importanti bisogna trovare l'unità. Sindaco, è iniziata la scuola, qual è la situazione a Bivona? Difficoltà? Le scuole sono iniziate regolarmente, devo dire che le strutture sono la fortuna, diciamo, efficienti? Abbiamo la fortuna di avere tutte le scuole nuove. La scuola media proprio ci è stata data dall'impresa che ha fatto i lavori l'anno scorso e abbiamo attivato la mensa diciamo, in house,
gestita direttamente dal comune, con una somministrazione diretta per i nostri bambini, che quindi non hanno il trasporto dei pasti, ed ritengo sia una cosa bella per i nostri bambini. Per quanto riguarda l'istituto Pirandello, È nuovo, abbiamo sì, è nuovissimo, abbiamo una struttura che è eccezionale, molto bella, è stata consegnata un paio di anni fa, è stata costruita con un finanziamento di una variazione del bilancio che ha fatto la provincia, allora provincia regionale di Agrigento, ed è secondo me tra gli istituti veramente più belli della provincia. È venuto la galla, ricordo. Sì, è venuto la galla in occasione dell'ITS. Abbiamo anche la nuova preside, abbiamo una preside nuova, che è la preside Monreale di Favara, a cui abbiamo dato il benvenuto. La preside Bubello è diventata sindaco di Alessandria. Per cui... Vabbè, niente, andiamo avanti. E allora, Sindaco, parliamo di quel Pirandello che l'hanno costituito, è stato consegnato insomma 2 anni fa, mi pare, poi è venuto la galla, per cui insomma la struttura è nuova. Sì, è una struttura che ha un grande potenziale, se considera che l'Istituto Pirandello conta 9 indirizzi scolastici, ci sono più di 1000 studenti che frequentano e che arrivano da 17 comuni, per questo la viabilità, anche per questo diventa un fatto importante, sì. Per dare la possibilità a questi ragazzi di poter avere la possibilità di viaggiare in maniera serena. Ora stiamo lavorando per cercare di far partire la piscina, che ha proprio a un centinaio di metri dall'istituto superiore, e quindi potrebbe essere una cosa bella per le scuole, perché potrebbero andare a fare educazione fisica all'interno della piscina. Di questo ne abbiamo parlato anche con la preside, stiamo vedendo di lavorare su questo, ci stiamo spendendo tanto, perché abbiamo una struttura che non può essere una cattedrale del deserto, ma che deve dare la possibilità al territorio di poterla fruire. Sindaco, penso che abbiamo toccato tutti i punti, però mi piacerebbe sapere con il suo commento dell'attuale situazione politica nazionale, questo cambiamento che c'è stato, ecco, come viene recepita diciamo localmente questa... Guardi, cosa si ci aspetta anche, a parte diciamo, la preferenza politica che uno può avere, che chiaramente fa parte del proprio schieramento politico, essere d'accordo o meno, ecco, però insomma c'è stata un po' una rivoluzione della compagine politica, insomma Salvini ha lasciato perdere, si è dimesso, insomma ora c'è questa nuova coalizione, ecco un suo parere. Abbiamo anche un ministro, diciamo, Provenzano, che insomma, diciamo, vicinissimo a noi, per cui ecco, cosa si ci attende? Guardi, una sua valutazione politica, ecco, volevo entrare nel campo se devo politico. Parlare come amministratore, quindi come sindaco, che è il primo anello di congiunzione con i cittadini, qualunque governo andrebbe bene se facesse arrivare le risorse e lavorasse bene. Certo, la situazione politica è da terza repubblica, perché nella prima repubblica difficilmente sarebbe successo un ribaltone di questo genere. Secondo me Salvini ha fatto l'errore di spingere sulla crisi di governo, favorendo questo nuovo governo. Io non so se questo governo avrà una tenuta maggiore, io spero soltanto che possa lavorare per portare delle risorse in questo diciamo, nel meridione d'Italia e nel sud Italia. Confido anche nella presenza di un ministro che è originario di Milena, se non sbaglio, sì. Spero che possa avere una maggiore attenzione per il sud Italia, perché se non parte il sud in maniera forte difficilmente potrà partire l'Italia, e noi vediamo i nostri giovani che giornalmente partono per il nord Italia o purtroppo e per l'estero, e bisogna frenare questa emorragia di intelligenze che se ne vanno verso il nord o verso l'estero.
quindi io spero questo, spero che qualsiasi sia il tipo di governo, certo le elezioni non le condivido perché non ci sono degli schieramenti ben precisi e quindi ha fatto bene Mattarella probabilmente a dare un nuovo mandato a Conte. Anche se ormai la differenza tra centro-sinistra e centro-destra è talmente labile perché non si capisce, perché probabilmente il centro-destra fa quello che dovrebbe fare il centro-sinistra e il centro-sinistra quello che dovrebbe fare il centro-destra. Quindi l'unica speranza che possiamo avere gli amministratori locali e soprattutto i cittadini è quella di avere qualsiasi sia il colore del governo, un governo che possa dare delle risposte importanti. Però ho notato che nel discorso introduttivo di Conti, nel chiedere la fiducia, ho notato diversi passaggi più interessanti verso il sud, quindi guardi, questo forse ci fa ben sperare, ecco. Ormai noi siamo in un territorio dove la gente è scettica, molte sono state le promesse. A noi del territorio, diciamo, della montagna, dell'entroterra, dell'Agrigentino ci promettono l'estate da 50 anni. Abbiamo avuto fior di politici, di deputati regionali che hanno fatto veramente poco per la viabilità, per lo sviluppo del territorio. Quindi noi ci aspettiamo risposte che siano non solo a parole, ma siano risposte concrete. Devo dire che il governo regionale in questo momento non ci ha dato delle risposte concrete, quindi è giusto dargli merito di quello che sta facendo. Quindi lei dà un giudizio positivo in termini di finanziamenti? Sicuramente sì. In termini di finanziamenti abbiamo avuto finanziato il progetto di illuminazione pubblica, oltre a quello delle strade, un progetto importante che mette in sicurezza il nostro paese, che è un canale di Gronda, un finanziamento di 1.800.000 euro, il finanziamento per l'edificio comunale, che è un edificio molto bello, l'efficientamento energetico. Sì, un ex convento dei Gesuiti che andiamo a ristrutturare, quindi anche il wifi, anche il wifi abbiamo preso come finanziamento. Abbiamo preso un altro finanziamento importante sul territorio dell'assessorato territorio ambiente per la strada che va a Pizzo Mondello, dove diventa una pista ciclabile, quindi abbiamo lavorato anche bene in termini anche di ufficio tecnico. Devo ringraziare l'assessore Cannizzaro perché abbiamo fatto proprio un'equipe di progettazione, perché in questo momento i comuni si devono concentrare sui progetti esecutivi, perché le risorse ci sono e devono essere spese. Avete nominato il quarto assessore pure? Abbiamo nominato il quarto assessore allo sport, Alessandro Spataro, che ha lavorato bene quest'estate. Quindi siamo anche i consiglieri comunali, devo dire, di maggioranza. Giorno 16 stabilizzeremo, abbiamo approvato il bilancio del consuntivo e questo devo ringraziare i consiglieri di maggioranza di questo, e giorno 16 l'approvazione del bilancio del consuntivo ci consentirà giorno 16 di poter stabilizzare altri 11 precari con contratto di categoria C. Ce ne sono altri da stabilizzare? Già ne abbiamo stabilizzato 8 a dicembre di categoria A, 11 li stabilizzeremo di categoria C e poi rimangono gli ASO, che spero si troverà uno sbocco normativo che consentirà a questi lavoratori di non essere più lavoratori in nero della pubblica amministrazione, ma di poter avere una sicurezza lavorativa e una serenità familiare. Bene Sindaco, io la ringrazio del suo tempo, ma era anche giusto e doveroso informare la collettività di ciò che sono state le sue tante iniziative, insomma sono state tante. Speriamo di darci appuntamento prossimamente e annunciare il consorzio sulla pesca, insomma speriamo di avere buone notizie. Ringraziamo i nostri telespettatori, ricordo che questa trasmissione va sul canale 92 del Digitale Terrestre, la pubblicheremo sui nostri canali YouTube, Facebook e Twitter. Grazie Sindaco ancora, una buona serata e arrivederci alla prossima puntata. Buonasera.